Inizia a scendere! Vai Alessandro scendi! Vai ruota, ruota te, ruota te, ruota te, bello, ruota, ruota, non ti fermare, non te ne fregate, tu vai, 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 ruota, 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 dai, bello, dai. Così, rimane così. Adesso tieni la chiesa, adesso tieni la chiesa. Adesso tieni la chiesa. Dai scendi, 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 scendi. Se mi guardi negli occhi, cercami il cuore e non perderti nei suoi flessi. Ok, dai.